Tutti al mare, tutti al mare, il costume che mi ha regalato la zia. Ciao zia, buongiorno per tutto il giorno. Il costumino verdino, lo metto. Sono al mare e sono nella spiaggia. Che ci ha consigliato? Tobia, tuo cugino. Non è proprio una spiaggia tranquillissima, è un po' particolare, però... Non so se lo metto al costumino, zia, non lo so. Non lo so se lo metto a questo qui. Non è che mi fido molto, ma è strana come spiaggia. Zia, in ogni caso ormai ci sono. Allegria. Mi fido sempre dei consigli. Poi l'hai letto su Travalest. Non può sbagliare Travalest. Vabbè. Vado a prendere la pastiglia. Zia, non mi ricordo, quella tranquillante è quella rossa o quella blu? Quella tranquillante, eh? Ciao zietta. Vabbè, non mi vada intanto. Arrivo zia, vado a prendere la pastiglietta. beय a cura.